Qual è la cosa più grossa che hai perso a testa o croce? Scusi? La cosa più grossa che hai perso a testa o croce? Non lo so, non saprei dire. Scegli. Scelgo? Sì. Per cosa? Scegli e basta. Beh, dovrei almeno sapere che cosa c'è in ballo. Devi scegliere tu. Non posso scegliere io per te. Non sarebbe onesto. Ma non mi sono giocato a niente. Sì, invece. Te lo stai giocando da quando sei nato, solo che non lo sapevi.